mi ritrovai per una delle se il cammino dura vita mi tenni dietro che la diritta mi trovai per una delle nel mezzo del cammino di nostra vita io non so ben ridire come io entrai tante rapie di sonno a quel punto ma poi chi fui al pieno un colle giunto là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto la paura un poco quieta che nel lago del cor m'era durata la notte che passai con tanta pietà ahi quanto a dir qual era e cosa dura e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura paura tant'è amare che poco è più morte ma per trattare del ben che mi trovai dirò delle altre cose che non scorte io non so ben ridire come i ventrai io non so ben ridire io non so ventrai tant'era via di sonno a quel punto che la verace via abbandonai ma poi chi fui al piede un colle giunto là dove terminava la ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi ch'ha così fatto tormento, enno dannati i peccatori carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di su, di giù li mena. Non la speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando lor lai facendo in aere di sé lunga riga, così vidi io, traendo guai, ombre, portate dalla detta briga, perché dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che il libito fellicita in sua legge per torre il biasimo in che era condotta. E le Semiramis di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che si ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi Cleopatras lussuriosa. Elena vedi per cui di tanto reo tempo si volse e vedi il grande Achille che con amor al fine combatteo, vedi Paris, Tristano. E più di mille nomi mostrommi e nominommi a dito ch'amor di nostra vita di partille. Guido vostro ebbe a disdegno. Quell'ebbe, al passato, colpisce più di ogni altra cosa, Cavalcante, che si sofferma soltanto su quella parola e non pensa più ad altro. Con grande umanità, e ci troviamo all'inferno, ricordiamolo, ma con grande umanità, Cavalcante allora conclude che il figlio è morto. Quell'ebbe per lui utilizzato al passato significa soltanto questo, che il figlio non è più tra i vivi. Prova a chiederlo a Dante, cerca una conferma, ma Dante non risponde con prontezza, si perde nei suoi pensieri, è esitante, e allora Cavalcante, pieno di dolore, si accascia, cade nel suo sepolcro e scompare.
mio figlio, ov'è? E perché non è teco? E io a lui, da me stesso non vegno, colui che attende là per cui mi mena. Forse qui guido vostro ebbe a disdegno. Le sue parole e il modo della pena m'avean di costui già letto il nome. Però fu la risposta così piena. Di subito drizzato gridò: come? Dicesti egli ebbe, non vivelli ancora. Non fiere gli occhi suoi lo dolce lume. Quando s'accorse d'alcuna dimora ch'io facea dinanzi alla risposta, supir ricadde e più non parve fora. Ma quell'altro magnanimo a cui posta restato m'era non mutò aspetto, né mosse collo, né piegò sua costa. E se continuando al primo detto, se egli han quell'arte, disse, ma li ha presa, ciò mi tormenta più che questo letto. Ma non 50 volte fiera accesa la faccia della donna che qui regge, che tu saprai quanto quell'arte pesa. E se tu mai nel dolce mondo regge, dimmi, perché quel popolo è sì empio incontra miei in ciascuna sua legge? E io a lui, lo strazio e il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso, tal orazion farfar nel nostro tempio. Poi ch'ebbe sospirando il capomosso, a ciò non fu io sol, disse, né certo senza cagion con gli altri sare mosso, ma fu io solo, là dove sofferto fu per ciascun di torre via Fiorenza, colui che la difesi a viso aperto. Il porto accende ad altri i suoi lumi, me al largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore. E poi c'è l'Ulisse di Joyce, che è invece l'emblema dell'uomo contemporaneo, quell'uomo che è costretto ad affrontare non il mare fisico di fronte a lui, ma il mare tempestoso e profondissimo della propria psiche, a combattere quotidianamente con i mostri che affollano la sua mente e la sua interiorità. E ancora più affascinante è l'Ulisse di Tennyson, con quel verso celeberrimo: to strive, to seek, to find and not to yield. Sforzarsi, cercare, trovare, ma non piegarsi mai. Vedo le stanze imbiancate, tutte le finestre spalancate. Neve non c'è, il sole c'è. Nebbia non c'è, il cielo c'è. Tutto scomparso, tutto cambiato, mentre ritorno dal mio passato. Tutto è uguale, irreale. Sono Ulisse, coperto di sale. È vero, la vita è un lungo, lungo ritorno. Ascolta, io non ho paura dei sentimenti, allora guarda, io sono qui, ho aperto ad agio, con la chiave, come un tempo ho lasciato la valigia sulla porta, ho lasciato la valigia sulla porta, ho guardato intorno prima di chiamare, non ho paura, ti dico, che sono tornato per trovare, come una volta,
dentro a questa casa la mia forza, come Ulisse che torna dal mare, come Ulisse che torna dal mare. Pensa crudele, se tu ci annunti duoli, pensando quel che al mio cuor s'annunziava. E se non piangi, di che pianger suoli? Già eran svegli, e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentii chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai. Piangeva Nelli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lacrimai, né risposi io tutto quel giorno e nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che io il fessi per voglia di manicar, di subito le volsi e disser: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Coetami allor per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ahi, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto dì venuti, Gaddo mi si gettò disteso ai piedi dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Qui vi morì. E come tu mi vedi, vid'io cascarli tre a uno fra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sovra ciascuno, e due dì li chiamai poi che fur morti. Poscia, più che il dolore, potei il digiuno. Scusa per l'altro giorno. Scusami anche con lei. Scusa se ho messo sempre troppo sale. Scusa perché ho sempre dato la colpa agli altri. Scusa se non sono mai all'altezza. Scusa perché non mi faccio mai gli affari miei. Scusa a babbo per ogni gesto sbagliato. Nascere e continuare a nascere. Guardare in faccia ai demoni, scendere per sentieri fino agli arcipelaghi. Saltare tra i pieni e i vuoti, passeggiare intorno alle lacune, al non senso, andarsi a prendere e lasciarsi vagare. Non dimenticare di avere una forza alata, andare a trovare falchi, gufi e gabbiani. Ricevere le correnti bianche del mattino con la gioia in mano, dare un'occhiata alla mappa per sapere dove siamo, trovare aree franche in cui spogliarsi, sostare, mettere a nudo la carne, mangiare un pezzo di pane, costruirsi tra un nodo, mettere al piano di sotto lo strato tremolo del pensiero, tenere il piano di sopra
come il ramo da cui spiccare il volo. Cammin, tu ne conduci, dicea, come condorsi vuol quincentro. Tu scaldi il mondo, tu sovresso luci, s'altra ragione in contrario non pronta esser dien sempre i tuoi raggi duci. Giunghi al passo del perdono, ma ficca gli occhi per l'aere ben fiso e vedrai gente innanzi a noi sedersi e ciascuno è lungo la grotta assiso. Allora più che prima gli occhi apersi. E poi che fummo un poco più avanti, udia gridar Maria ora per noi. Gridar Michele e Pietro e tutti i santi. Quando il settentrion del primo cielo, che né occaso mai seppe, né orto, né d'altra nebbia che di colpa velo, e che faceva lì ciascun accorto di suo dover, come il più basso face, qual temon gira per venire a porto, fermo s'affisse. La gente verace, venuta prima tra il grifone ed esso, al carro volse sé, come a sua pace. E un di loro, quasi da ciel messo, sponsa del Libano, cantando, gridò tre volte e tutti gli altri appresso. Quali i beati
al novissimo bando. Surgeran presti, ognun di sua caverna, la rivestita voce alleluiando. Cotali, in sulla divina basterna si levar cento ad vocem tanti senis, ministri e messaggeri di vita eterna. Tutti dicean benedictus qui venis, e fior gittando e di sopra e d'intorno, manibus o date lilia plenis. Ti fai grosso col falso immaginar, sicché non vedi ciò che vedresti se l'avessi scosso. Tu non sei in terra, siccome tu credi, ma folgore, fuggendo il proprio sito, non corse come tu che adesso riedi. Sì, io fui del primo dubbio disvestito, per le sorrise parolette brevi, dentro ad un nuovo più fui inretito e dissi, già contento requievi di grande ammirazione, ma ora ammiro com'io trascenda questi corpi lievi. Ondella, appresso d'un pio sospiro, gli occhi drizzò ver me con quel sembiante che madre fa sopra figlio deliro, e cominciò. Le cose tutte quante han ordine tra loro, e questa è forma che l'universo a Dio fa simigliante. Qui veggion l'alte creature l'orma dell'eterno valore, il quale è fine al quale è fatta la toccata norma. Nell'ordine che io dico sono acclune tutte nature per diverse sorti, più al principio loro e men vicine, onde si muovono a diversi porti per lo gran mar dell'essere, e ciascuna con istinto a lei dato che la porti. Questi ne porta il fuoco inver la luna, questi ne cor mortali è per motore, questi la terra in sé stringe ed aduna. Poi che facendo e tacendo si mostrò spedita l'anima santa di mettere la trama in quella tela ch'io le porsi, ordita
io cominciai come colui che trama, dubitando, consiglio da persona che vede e vuole direttamente e ama. Eterna, che sola in te sidi, solo ti intendi e da te intelletta e intendente te ami e arrivi quella circulazione che si concetta, pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circospetta dentro da sé del suo colore stesso, mi parve tinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affligge per misurarlo cerchi e non ritrova pensando quel principio ond'egli indige, tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova, ma non era da ciò le proprie penne. Ogni primaio aspetto ivi era casso, due nessun l'immagine perversa parea, ed alza in giro col lento passo, come il ramarro sotto la gran ferza dei dì canicular, cangiando sepe folgore par se la via attraversa, si pareva venendo verso l'epe degli altri due un serpentello acceso, livido e nero come grandi pepe,
e quella parte onde prima è preso nostro alimento, all'un di lor trafisse. Poi cadde giuso, innanzi a lui disteso. Lo trafitto il mirò, ma nulla disse. Anzi, copie fermati sbadigliava, pur come sonno o febbre l'assalisse. Egli è il serpente e poi lui riguardava. L'un per la piaga e l'altro per la bocca fumava un forte. E il fumo si scontrava. Taccia, Lucan. Ormai là dove tocca del misero Sabello e di Nasidio e attenta a udir quel cor si scocca. Taccia di Cadmo e d'Aretusa Ovidio, che se quella in serpente e quella in fonte converte poi tanto, io non lo invidio. Salimmo su, el primo e io secondo, tanto chi vidi delle cose belle che porta al ciel per un pertugio tondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Se io avessi, lettor, più lungo spazio da scrivere, e pur canterei in parte lo dolce ver che mai non m'avrei a sazio, ma perché piene son tutte le carte ordite a questa cantica seconda, non mi lascia più ir lo fren dell'arte. Io ritornai dalla santissima onda, rifatto sì, come piante novelle, rinovellate di novella fronda, puro e disposto a salire alle stelle. Dante e le stelle. La commedia è le stelle, e i pianeti, e i satelliti loro, e le costellazioni. E in ultima analisi lo scorrere del tempo, dalle stelle scandito, il susseguirsi delle stagioni. Dante esce dall'inferno insieme alla sua guida Virgilio. Per un cammino nascosto, una specie di tunnel in cima al quale, per un pertugio tondo, ritorna a vedere le cose belle che porta il cielo ed esce a rivedere le stelle. Il rapporto dell'uomo con le stelle è sempre stato di grande intensità, quasi una sorta di fascinazione primigenia, difficile da spiegare razionalmente fino in fondo. In realtà, oggi stiamo progressivamente perdendo questo rapporto diretto, mediato solo dall'occhio, perché l'inquinamento luminoso sta stravolgendo le nostre notti. Al tempo di Dante, ogni notte riproponeva lo spettacolo grandioso della volta celeste con le costellazioni che si rincorrevano, raccontando miti, leggende, storie che rappresentavano una sorta di archetipo culturale.